Sesso, consolazione della miseria. La puttana è una regina, il suo trono è un rudere, la sua terra un pozzo di merdoso prato, il suo scettro una borsetta di vernice rossa. Abbaia nella notte, sporca e feroce come un'antica madre, difende il suo possesso e la sua vita. I magnacci attorno a frotte, gonfi e sbattuti, coi loro baffi brindisi o slavi, sono capi, reggenti. Combinano nel buio i loro affari di 100 lire, ammiccando in silenzio, scambiandosi parole d'ordine. Il mondo escluso tace intorno a loro, che se ne sono esclusi, silenziose carogne di rapaci. Ma nei rifiuti del mondo nasce un nuovo mondo, nascono leggi nuove dove non c'è più legge, nasce un nuovo onore dove onore è il disonore. Nascono potenze e nobiltà, feroci, nei mucchi di tuguri, nei luoghi sconfinati dove credi che la città finisca e dove invece ricomincia, nemica, ricomincia per migliaia di volte, con ponti e labirinti, cantieri e sterri, dietro mareggiate di grattacieli che coprono interi orizzonti. Nella facilità dell'amore, il miserabile si sente uomo, fonda la fiducia nella vita, fino a disprezzare chi ha altra vita. I figli si gettano all'avventura, sicuri di essere in un mondo che di loro, del loro sesso, ha paura. La loro pietà è nell'essere spietati, la loro forza nella leggerezza, la loro speranza nel non avere speranza.